interpretati da Sabrina e Verdiana che interpretano Pink Goes Good With Green Un applauso, forte, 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 forte Sì, esatto Dorothy, segui la strada di mattoni gialli e fai buon viaggio Io spero non si perda, sono davvero pessima da l'indicazione Oh, Nessa Che toccante quadretto di cordone Ah, sei tu Volevo qualcosa per ricordarmi di lei E quella contadinotta si è portata via le sue scarpe L'unica cosa che mi aveva lasciato Apprezzerei mi lasciassi qualche secondo per piangere mia sorella Nessa, ti prego perdonami Non dovresti incolparmi Le case cadono È stato un incidente Tu questo lo chiami un incidente Credi che i cicloni compaiono da Luna? Non lo so, io... Certo che non lo sai Sei troppo impegnata a dire a tutti quanto tutto sia sfleneto Io sono una figura pubblica La gente da me si aspetta... Bugie! Incoraggiamento Ancora te ne va in giro con quella vecchia scopa? Non tutti viaggiamo con le bolle! Un'altra invenzione del mago, eh? Strano che non se ne prenda il merito Beh, molti di noi amano prendersi ciò che non è loro, no? Eccoci al punto So che il tuo cervellino biondo non riesce a capire come uno come lui possa scegliere una come me Ma è la realtà Lui non è mai stato tuo Non ti ha mai amata Lui ha scelto me Ti senti meglio? Sì Sì, mi sento meglio Bene, ora anch'io Sì